Solo due date in Italia, il 4 febbraio a Roma all'Atlantico, il 7 febbraio al Fabric di Milano. Non potete mancare però se siete degli appassionati della buona musica, l'appuntamento con Dire Straits Legacy, che è una leggendaria formazione di cui abbiamo un piccolo estratto qui oggi con noi. Ve li ricordo, sono Phil Palmer che abbiamo qui, Marco Caviglia che abbiamo qui, poi avremo Alan Clark per la prima volta con la formazione, Mel Collins, chiunque ama il rock lo conosce a memoria, Steve Ferrone, Danny Cummings, insomma una grandissima band che riprende parte della storia personale di ognuno dei componenti con i Dire Straits e ripropone la musica della band di Mark Knopfler in una maniera assolutamente straordinaria. Abbiamo l'onore e il piacere di avere con noi qua Phil Collins, era meglio, Phil Palmer e Marco Caviglia. Allora però parto con Marco, Marco Phil ha suonato praticamente con chiunque, non c'è musicista della storia del rock con cui lui non abbia suonato, poi vabbè Mel Collins, Steve Ferrone. Per un italiano essere in questa band è un bel compito, una bella responsabilità. Dai, effettivamente è una bella responsabilità, però loro non mi fanno sentire il peso. Non mi lascio in imbarazzo. Non mi lascio in imbarazzo perché sono tutte persone eccezionali che ti mettono a proprio agio, a tuo agio, quindi direi che è sempre un'esperienza eccezionale essere sul palco con loro. Phil, now it's time to go on tour with this band for another time. And what's for you, what's the challenge for you in doing this? Qual è la sfida per Phil Palmer? Tornare ancora una volta in tour con questa musica e con questa formazione? The challenge is to be as faithful as possible to the original spirit of Dire Straits to get the correct kind of attitude and dynamics and atmosphere. La sfida chiaramente è quella di essere il più fedeli possibile all'atmosfera, all'attitudine, al feeling, ai sentimenti della musica dei Dire Straits. What's the most difficult part in doing this? Qual è la cosa più difficile nel farlo? The most difficult part? It's no difficult part. It's all fun. It's all great. We love it. Non c'è difficoltà, è grande divertimento, è grande gioia e piace molto a tutta la band. C'è un pezzo che preferite, Marco, una cosa che tu ami particolarmente eseguita dal vivo? Credo che le cose che io ho, sono le canzoni che poi ho amato di più sentire live da Dire Straits, no? Ed erano quelle suite lunghe, no? Su Telegraph Road, su Tunnel Love, su Sartan's Off Swing, no? Romeo and Juliet, tutte queste suite lunghe, no? Proprio di grande celebrazione e respiro musicale, sì. La lunga versione di ogni cosa va benissimo. It's great to have Alan Clark back. Certo, la cosa più importante. He kind of invented all that stuff. E quindi è importantissimo avere di nuovo Alan Clark perché ha inventato gran parte di questo materiale. Che reazione avete da parte del pubblico? What's the reaction by the fabric? It's, I mean, it's not nostalgia perché you play, you are playing the music, you are not doing something fake. So... There is a nostalgic element to it. I think the last time it was played live was in 1992. And people are coming to see it again to relive that moment in their lives, I think. Un pezzo di nostalgia c'è perché l'ultima volta in questa era suonata dal vivo questa musica è del 92, quindi la gente vuole rivivere quell'emozione, rivivere quel sentimento. Allora, vi lascio la scena, ricordando che appunto saranno dal vivo Die States Legacy il 4 febbraio all'Atlantico di Roma, il 7 febbraio al Fabric di Milano, ma il 2 febbraio, li potrete vedere a web notte, nello splendore della formazione completa con noi dal vivo. Allora, a voi la scena. Thank you for being here with us. It's a pleasure. Grazie. It's a pleasure. It's a pleasure. It's a pleasure. Yeah, why not? Two, three, four. A love struck Romeo. Sing the streets a serenade Layin' everybody low With a love song that you made Find the street light Steps out of the shade You and me, babe, how about it? Juliette say, hey Romeo, nearly give me a heart attack He's underneath the window, she's thinking Hey, la, my boyfriend's back Shouldn't come around here Singing to the people like me Anyway, what you gonna do about it? Juliette say, yeah You know the movie song When we gonna realize It was just that the time was wrong Juliet Come on both for different sleets Both of us is a shame Both dirty, both mean It's in a dream, we're just the same And I dream your dream for you Now your dream is real How can you look at me If I'm just another one of your dear When you can fall, the chains are silver You can fall, the chains are gold You can fall, a pretty stranger And I promise, since they all Promise me everything You promise me, I think it was the same I would just say, oh my dear I used to have a single with you Juvia When we made love You used to cry I said I love you like This dance above I love you baby till I die There's a place For love You know the movie song When we gonna realize It was just that the time was wrong Juliet I can't do the talk Like I talk on the TV And I can't do a long song Like the way It's melody Can't do anything But I'll do anything for you Can't do anything Except be in love with you And all I do is miss you In the way we used to be All I do is keep the beat And rock'n'roll company And rock'n'roll company And all I do is kiss you To the bars of a ring Juvia de de Sour Romain Anytime Juvia When we made love You used to cry I said I love you like This dance above I love you baby till I die There's a place For love You know the movie song When we gonna realize It was just that the time was wrong Juliet Your Romeo Has got a serenade Laying everybody low With the love Somebody made From the sweet light Steps out of the shade Say You and me babe How about Give me a little Get out of the shade Wherever you are Did you see Give me three I love you I want to be I am I am Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501